Ciao, sono la fata Gaia. Mi hanno detto che hai un dentino ballerino che ti duele un pochino, ma tranquillo follettino, presto cadrà e lascerà un buchino. Quando cade, nascondi ben bene il tuo dentino sotto al cussino e il mio amico Topolino ti porterà un regalino. Mi raccomando, quando un nuovo dente nascerà più bello e più forte di prima, usa sempre lo spazzolino e il dentifricio, che sono gli amici dei sorrisi felici. Per lavare al meglio i dentini, spazzola bene su e giù con il tuo amico spazzolino, così avrai sempre un sorriso splendente. E mi raccomando, per mantenere i dentini felici, devi usare sempre lo spazzolino e il dentifricio, al mattino e alla sera, fatti aiutare dalla mamma o dal papà. Ciao amico Colletto, un bacione dalla fata Gaia. Mi raccomando, prenditi cura dei tuoi dentini, così avrai sempre un bel sorriso. Ciao! Ciao!